bella bella oggi tocca ben cimo eh oggi tocca ben cimo per forza per forza forza vince forza oggi dobbiamo vincere per po' non c'è tra un'altra devi andare a P6 no ma non devi po' perché poi a 30 devi chiudere non puoi fare altri in casa vinci con un sacco di tempo e poi e poi a Calabria no? a su Cattolino mi spiace mi spiace qui c'è una stessa storia io ho messo a piscire davvero dopo il time ma che raccoglimento perché sbotti per i sbarcati no? vaffanculo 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 ma di tolto non sai perché sta fatti un drive buttagliela su bravo buttagliela soooow bravo bravo strepezza è dietro dietro Maledetto, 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 non la podia stoppare con l'accesso. Non è fuori più bassino di Pudonelli. Maledetto, Maledetto, Maledetto! Maledetto, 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 Maledetto! Maledetto, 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 Maledetto bello, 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 bello il secondo boss ma io ho fatto io, se ne ho già fatto 4, 4, 4 no, no, dai, no no, dai, dai no, ma comunque il secondo boss, quello che stiamo fare ieri l'ho spaccato dopo una settimana ti lasciamo in giù no, allora, mi hai detto che ti dice il T-Souls, anche di Eldering e giù, cioè, molto no, vabbè, Eldering, no no, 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 non si pagliò il finale tutto l'ho fatto io sono un'oscata ora, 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 andrei avanti e ci sarai un boss fisicano di lungo tipo come te, molto simile secondo me, quello è il boss finale però, l'ho sconti, poi l'ho più sconti che se ne scappa oggi mi stavo scaricando pure il demo di Residenzio io l'ho scaricato il demo ma io l'ho pure comprato sì, ma non lo puoi salvare non lo salvano cazzo bene, ha svegliatovi come facciamo un piccere, colpo giuda vai, vai, colpo di ognuno, cazzo sì no, pareggiamo subito, dai ma che non è dopo e questa è buona è più o meno va, le mani, le mani, le mani da noi, ora partono per lì come partono ho due passaggi bravo, io lo vado, bravo e vai, vai, l'ammunisci però, vai non so, l'acqua c'è col dire l'ammunizione i battellini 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 vai, l'ammunizio vedi come sta a pressa mi ma, guarda guarda ma, guarda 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 è stato di merda di merda è stato è stato so lo speso per due negli abbiamo allo con noi è stato ho speso importe tra una partita nostra non mi ricordo quando è stato caputo è stato lo speso ho speso quando è stato al nostro ah, addirittura non è mistura con noi ma che cazzo è dove こ Espero non mi ricordava fine è stato disparato le mie di questi sono il Sì! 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 Ma come cazzo le fai a giocare così Diego, dai, è inutile, pure che no? Non ci giocano proprio, non serve no? Ah no, stai via, pittana Lecciale, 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 ale, forza ragazziale, forza ragazziale, forza lecciale, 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 lecciale Riega ti stacrisci, no? Ma se non stanno c'è cazzo a non fare, bista non ti fermi Dai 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 dai, no vabbè dai Porco giuda, vanno infiamato, Diego, dai, fiamo un po' di fortuna dai Non aveva la birra, capito? Nooo Nura Ma ecco il caffacare del ruolo No? Non c'è nè? Non c'è nè? Non c'è nè? Dai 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 Raga ha sbagliato Dai, bella bella questa è buona Non era male dai, non era male, no, non era male Portiere, oh Lampo Fiacca proprio E non è male, al primo tempo dobbiamo buttare l'aria Moi questi tirano pure da casa loro De Torino direttamente tirano Non poteva fare di più, non è capito No, no, è infatti Vieni da fuori Si, si, come ho fatto? Le già ruote la faccio Scartapiedi già Dai, colpo del capo, qualche uno Lampo della capola, dai Rigore, se la vado a vedere, la stoppa male pure Ha stoppato male Certo la qualità proprio Salve anche c'è bene Dai, ma levo, tu giuda Ma vuoi? Sto verso Quì, trappina tesa Guarda qui, che culo va No, no, non ce vuole Fuori gioco Fuori gioco forse Fuori gioco Si, dopo un'ora fisca fuori gioco Tampo Poi hanno segnato i gi... Oh, hanno segnato... E' la misera dei fuori giochi No, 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 veramente Vieni, ciao No, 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 qui Perché Sì, se il bagno è che una seppata Che voglio poi l'opera E' la renaio all'aura la facimo Vedi, ha messo come una punta in più, come una punta in più ha messo, 4-2-4, 4-2-4, è come una seconda punta, dice, e non ti sbrighi!